Uno, in piedi, conta gli spiccioli sul palmo. L'altro mette il portafoglio nero nella tasca di dietro dei pantaloni da lavoro. Una sarchia la terra magra di un orto in salita. La vestaglia fiori tenui, la sottoveste che si vede quando si piega. Uno impugna la motosega e sa di segatura e stelle. Uno rompe l'aria con il suo grido, perché un tronco gli ha schiacciato il braccio. Ha fatto crack, come un grosso ramo quando si è spezzato. E io c'ero. Ero piccolino. Uno cade dalla bicicletta legata e quando si alza ha la manica della giacca strappata e prova a rincorrerci. Uno manda via i bambini e le cornacchie con il fucile caricato a sale. Uno, pieno di muscoli e macchie sulla canottiera, «Isolina, portami un caffè», dice. Una bussa la mattina di Natale con una scatola di scarpe sotto braccio. «Aprite, aprite!» «È arrivato lo zio, è arrivato zitto zitto dalla Francia», dice, schiamazzando. Una esce di casa, coprendosi un occhio con il palmo, mentre con l'occhio scoperto piange. Una ride e ha una grande finestra sui denti davanti. Anche l'altra ride, ma non ha né finestre né denti davanti. Una scrive su un involto da salumiere: «Sono stufa di stare nel mondo di qua. Vado in quello di là». Uno prepara un cartello da mettere sulla catasta nel bosco. «Non toccarli, fatica a farli», c'è scritto in vernice rossa. Uno prepara una saponetta al tritolo da mettere sotto la catasta e il cartello di prima, ma io non l'ho visto. Una dà un calcio a un gatto e perde la pantofola nel farlo. Una perde la testa quando viene la sera, dopo una bottiglia di Vov. Una ha la gobba grande e trova sempre le monete per strada. Uno è stato trovato una notte freddissima d'inverno, le scarpe nella neve, i disegni della neve sul suo petto. Uno dice: «Qui la notte viene con le montagne, all'improvviso». Ma d'inverno è bello quando si confondono l'alto con il basso, il bianco con il blu. Uno, con parole proprie, mette su lì uno sciopero destinato alla disfatta. Voi dicete sempre di lavorare, ma non dicete mai di venire a tirar paga, ingegnere, ha detto, ed è già il ricordo di un ricordare. Uno legge Topolino. Gli piacciono i film di Tarzan e Stanlio e Olio. Si è fatto in casa una canoa troppo grande che non passa per la porta. Uno l'ho ricordato adesso adesso, in questo fioco di luce premuta dal buio, ma non ricordo che faccia abbia. Uno mi dice: «A questo punto bisogna mettere la parola Amen, perché questa sarebbe una preghiera, come l'hai fatta tu». E io dico che mi piace la parola Amen, perché sa di preghiera e di pioggia dentro la terra e di pietà dentro il silenzio. Ma io non la metterei, la parola Amen, perché non ho nessuna pietà di voi.